Se gli trova la pecca 2.40 Eccolo Buona Grandesimo Bravo Simone, grandi 34 e 45 Prova, prova 41 e 30 47 e 46 Bravo, grande massiva Buona Oh, che buona Oh, quanto sto contenta con il film No, è brutto che le 5 è notte. Attento! Non, è brutto che le 6 è notte. Attento! Per te! Per te! Bravo! Bravo! Grazie! Grazie a tutti